Sigla, sigla. Oggi parleremo dei Queen, la leggendaria band nata nel 1970 in Inghilterra e creata da Freddie Mercury, Brian May e Roger Taylor. La band inizia con l'hard rock, ma in seguito cambia il suo stile in un pop rock, portando il nome e il logo Queen nella storia. L'identità visiva dei Queen è conosciuta e amata in tutto il mondo, poiché il suo logo, creato dallo stesso Freddie Mercury, è pieno di significati e rappresenta stile, musica e filosofia della band. La storia dei leggendari musicisti inizia pochi anni prima dei Queen, quando la band si chiamava Smile. Prima del logo della regina, appunto, è stato creato nel 1968 quello degli Smile e rappresentava un'immagine luminosa e divertente. Era composta da una bocca sorridente, con labbra rosse e grandi denti bianchi, una stella gialla era posta su uno dei denti per dare brillantezza, ed era completata da una scritta personalizzata arrotondata anch'essa in giallo, posta negli angoli superiori destro e inferiore sinistro di uno sfondo nero dell'emblema. La prima versione invece dell'iconico logo Queen fu introdotta nel 1973. Questo particolare disegno era in stile animalesco ornato, in cui le creature erano collocate attorno a una cresta ovale con una corona su di essa. Questa cresta era chiaramente la lettera Q di Queen. In questa versione, come vediamo, c'è una fiamma sopra l'ovale e il grande uccello che rappresenta la fenice è stato disegnato con linee nette e pulite. Questo logo è stato utilizzato dalla band solo per un paio d'anni, poiché è stato poi ridisegnato da Mercury nel 1975, aggiungendo tocchi finali e uno stile più unico. Appunto, come vi dicevo, nel 1975 il logo viene perfezionato, aggiungendo ulteriori dettagli, toccando animali e altri elementi. La scritta Queen era posta al di sotto del disegno, dell'illustrazione, era eseguita in tutte le lettere maiuscole di un carattere tipografico elegante e di classe. L'emblema, appunto, è stato progettato dallo stesso Freddie Mercury, in quanto ex studente di arte e design all'Ealing Art College di Londra. Il logo di fatto è un'illustrazione molto dettagliata ed è composta da tutti i simboli zodiacali dei membri del gruppo. I due leoni rampanti per il leone, ovvero i segni zodiacali di Roger Taylor e John Deacon, un granchio per il cancro che rappresenta il segno zodiacale di Brian May e le due fate per la Vergine, simbolo zodiacale di Freddie Mercury. L'uccello fenice invece rappresenta un simbolo di vita, di potere e passione senza fine, e la lettera Q con la corona all'interno, vabbè, rappresenta il nome Queen. Di fatto il logo della band ricorda molto lo stemma reale d'Inghilterra, ma è ancora più regale. L'emblema è diventato iconico ed è simbolo del leggendario gruppo creato da uno dei più grandi musicisti della storia. Inoltre, questo stesso logo, disegnato in maniera alternativa, è stato usato come cover in due degli album della band, ovvero A Night at the Opera e A Day at the Races. Lo stesso nome della band Queen è stato scelto da Freddie Mercury perché è un nome corto, semplice e facile da ricordare. Esprime anche tutto quello che volevano essere loro, ovvero maestosi e regali. Amici di Zogo Time, anche questo video purtroppo finisce qua e noi ci rivediamo come sempre in un prossimo video. Diro, diro, rero. Ciao.